Ti amo. A chi? A te. Ma lascia perdere. Perché? Lascia perdere ti dico. Ma che dici? Di lasciar perdere è tre. Ma io ti... Ma la vuoi smettere? Te l'aspettavi? No. Cosa? Non lo so. Te l'aspettavi o no? Sì. No? No. Sì? Non lo so. Ti amo. Me l'hai già detto. Te l'aspettavi? Adesso no. Che strano. Cosa? Credevo te l'aspettassi. No. Adesso no. E prima? Non so. È strano. Ma perché? Perché è la prima volta è quella che non si aspetta. Non la seconda. Io non lo trovo strano. Per come son fatta. E per come sei fatta che ti amo. E come son fatta? Non lo so. E allora? Allora cosa? Niente. Allora niente? Allora niente. tu mi ami? No. Perché? Per come sei fatto. Come sono fatto? Male. Perché? Non lo so. Cosa? Non lo so. Non sai cosa non sai o non sai perché sono fatto male? Fa un culo. Che ti prende? Nulla. Non è vero. Sei nervosa. Nervosa? Sì. Sono nervosa. Lasciami stare. Perché? Perché voglio stare sola. Ma io sono tuo amico. Non è vero. Perché? Perché mi ami. E allora? E allora non sei mio amico. Se mi ami mi ami. È qui il problema. Perché è un problema? Non lo so. Cosa? Niente. Sicura? Sì. Cioè no. Insomma lo so. cosa? Niente. E allora? E allora cosa? Niente. Invece te lo voglio dire. Cosa? Niente. Mi fa impazzire. C'è qualcosa che mi devi dire? Niente. Niente? Niente di niente. No. Cosa? Secondo me no. Non è vero. Qualcosa devi dirmelo. Per questo sei nervosa. Non è vero. Allora perché sei nervosa? Ti devo parlare. Visto? Cosa? Niente. Ti devo parlare sul serio? Ti ascolto. Sono qui apposta. Hai paura? Di che cosa? Della cosa che ti devo dire. No affatto. Siamo amici io e te. Io sì. Cosa? Niente. Hai paura? Ho paura. Perché? Non te l'ho mai detto. Ti vergogni? Ho paura. Ed è una paura di vergogna? È una paura e basta? Che cazzo di ragionamenti? Sei molto nervosa. Ho paura. allora è una paura di nervosismo. Ma la vuoi smettere? Di cosa hai paura? Delle conseguenze. È qualcosa di grave? Per gli altri sì. E per te? Non lo so. E per te? Non lo so. Cosa? Niente. Se te la dico poi sono spacciata. Spacciata? Potrei anche morire. Allora non dirmela. Non sei curioso? Sono molto curioso. Ma se dici che devi morire preferisco non saperla. Era esagerato. Cosa? Non muoio. No che non muori. Sei mia amica. Non muoio se te la dico. Allora dimmela. Ho paura. Ma perché? Non l'ho mai detta a nessuno. Quindi è un segreto? Diciamo che è un segreto. Una confessione? Un segreto. Una confessione. È grave? Sì. Per qualcuno sì. Per te è grave? Adesso no. Se te la dico sì. Di che si tratta? Di me. Di me? Di me? Allora non posso non saperla. Credi di sapere tutto di me? Sì. Per questo ti amo. Smettila. Cosa? Niente. Ti dà fastidio quando ti dico... La smetti? Ah, ti dà fastidio. Me la vuoi dire questa cosa? Non so. Devo pensarci. Hai fatto del male a qualcuno? Sì. Per molto tempo? Non so. Credo di sì. È una persona che ti sta a cuore? Sì. Molto a cuore? Molto a cuore. Quanto un amico? Più di un amico. Quanto sei tu per me? Quanto sei tu per me? Cioè, quanto sono io per te? Quanto sono io per te? Hai un peso sulla coscienza? Un po'. Te ne puoi liberare? In parte. Oh, insomma, sto uscendo matto. Me la vuoi dire o no questa cosa? Se te la dico succede una bufera. Non ti fidi? Ciacamente. Hai paura? Tremo. Pensi ti faccia bene? Cosa? Niente. Te la dico. Me la dici? Sicuro. Sicuro, sicuro? Non so. Ma a volte non ti capisco. Te la dico? Sì. E poi? Non lo so, dimmi tu. Vedi che non mi aiuti. Ti serve aiuto? No. Allora? Cosa? Niente. Senti. Dimmi. Mi senti? Dimmi. Pronto? Ti ascolto. Chi parla? Ma sei impazzita? Ti ascolto, ti dico. Pronto? Pronto? Chi parla? La smetti? Hai ragione, scusa. Sei divertente. Non è vero. Sei buffa. Non è vero. Sei simpatica. Non è vero. Mi fai stare bene. Non non è vero. Ti amo. Basta, lo sapevo. Cosa? Niente. Ah già, non devo più dirtelo. Non devi dirmi niente. Niente di niente? Di niente. E tu? Cosa? Che mi devi dire? Niente di niente. Sei una bugiarda. Non è vero. Allora parla. Non è vero. Cosa? Non sono una bugiarda. Non te la prendere. Scherzavo. Non è vero. Te lo assicuro. Anche io ogni tanto faccio il burlone. Non sono una bugiarda. Non te la prendere. Lo sai che non mi piace quando urli. Non urlo mai. Quando ti incazzi, sì. Non mi incazzo mai. Quando stai con me, sì. Solo tu mi fai incazzare. Ah, sono privilegiato. Smettila. Non sono simpatico? Smettila, ho detto. Mi urti nervi. Scusami, non volevo. Fanculo. Perché te la prendi? Perché non te ne frega nulla. Di cosa? Ma del mio segreto. Scherzi, sono qui apposta. Cazzo. Cosa? Chi te l'ha detto? Cosa? Di venire qui? Tu? Ma non ti avevo detto di avere un segreto? No. E allora chi te l'ha detto? Cosa? Che avevo un segreto? Ah, nessuno. Scherzi? Serissimo. Allora perché sei qui apposta? Per fare cosa? Niente. A volte non ti sopporto. Per me vale lo stesso. Cosa? A volte non ti sopporto. Ma? Cosa? Niente. Io sto aspettando. Il segreto? Esattamente. No, non mi va. Perché? Non c'è l'aria adatta. Che aria ti ci vuole? Aria di mare. Ti piace il mare? Lo odio. Perché? Ti si infila il sale nella testa. Poi ti gratti e viene via la pelle. Poi ti gratti ancora e ti sanguina la testa. Smettila di dire stupidaggini. Io odio il mare. Questo si è capito. Lasciami sola. Perché? Mi orti nervi. Scusa. Stavolta non ho detto niente di male. Come sta la coscienza? Alti e bassi. dolore di stomaco? Fanculo. Ci sei insopportabile. Colpa tua. Ma che ho fatto di male? Colpa di come sei fatto. Come sono fatto? Male. Ma perché? Malissimo. Ma come? Malissimissimissimo. Ma da quando? Ti amo. A chi? A te. Ma lascia perdere. Perché? Lascia perdere ti dico. Ma che dici? Di lasciar perdere E3. Ma io ti... La vuoi smettere. L'avevo detto che finiva male.